Siamo oggi qui riunite tutte le docenti di scuola dell'infanzia, della GAE ed Esaurimento. Il motivo è semplice, il primo di tutti perché hanno leso la nostra dignità e il diritto di lavorare. E quindi chiediamo il rispetto della nostra dignità di lavoratori, di professionisti, maturata in anni e anni di precariato. Il rispetto soprattutto della legge 107/2015, le immissioni di ruolo subito per la GAE dell'infanzia che non è stata inserita all'interno del progetto del piano annuale per le assunzioni e ultimamente che venga preservata la quota dei posti in ruolo e gli incarichi annuali che ad oggi sono minacciati dalla legge Puglisi, dall'emendamento Puglisi. Esatto, che permette quindi che permette ai docenti in ruolo di poter prendere i nostri posti in deroga del sostegno. Quindi noi chiediamo tutto questo, spero che ci ascoltino e che ovviamente non finisce qui perché noi lotteremo fino alla fine.